Quali sono i difetti della Hunter 350? Devo dire non sono tanti. Adesso li esamino con voi dopo aver fatto il video dei pregi. Vi dico, il primo, la strumentazione poco visibile nei valori di trip A, trip B e soprattutto contamarce, è un po' piccola. Manca anche qualche dato in più come il consumo medio o la tensione della batteria, però insomma alla fine, oppure il range di chilometri percorribili, però diciamo che per questa fascia di prezzo non ci possiamo lamentare. L'unico difetto è legato un po' alla leggibilità. Secondo difetto della Hunter è una moto un po' piccolina, quindi se siamo di stature importanti rispetto ad esempio alla Honda GB350 sembriamo più facilmente grandi rispetto alla moto stessa. Di contro questo può essere un pregio se siamo piccolini o per molte donne. Devo dire che questa moto è comunque molto graziosa e proporzionata nelle forme, quindi se si è sotto una certa soglia di altezza, io sono 1,73, sicuramente ci sto bene. Sotto una certa soglia di altezza, sotto sicuramente l'1,75, la moto è molto ben dimensionata. Poi ovviamente è un difetto relativo, perché alla fine si può essere benissimo alti e amare questa moto. Terzo difetto è una moto molto agile, molto reattiva, e proprio per questo bisogna non esagerare con i movimenti bruschi dello sterzo. Non è in realtà difficile, perché essendo una moto molto facile da guidare e prevedibile, che predilige andature da passeggio e non avendo nemmeno prestazioni eccessive, riusciamo comunque a non metterla mai in crisi. Però è bene ricordare che magari rispetto alla Honda GB ha questo plus dell'agilità e della sveltezza, che però paga un po' in un'indole un pochettino più nervosetta, che comunque a qualcuno può piacere. Ultimo difetto lieve ma comune a molte sue concorrenti: le leve non sono regolabili. Sappiamo che questo è comune, ripeto, a molte concorrenti, però io faccio sempre una tiratina di orecchie alle case, perché costerebbe davvero poco implementare questa caratteristica e io la trovo a livello di ergonomia e di sicurezza alla guida un qualcosa che favorisce chi ha le mani piccole o per esempio le donne, ma anche chi ha le mani grandi e vuole comunque una leva più lontana. Avere la possibilità di regolarle, soprattutto il freno, ci consente di guidare con un'ergonomia più adatta a noi. Quindi spero che in futuro le case tendano a migliorare questo aspetto. Per il resto non mi sento veramente di criticare questa moto su aspetti importanti, perché è un best seller, ha sempre avuto un grande successo, è una moto affidabile, molto piacevole alla vista e nulla. Quindi, detti questi piccoli difetti, vi consiglio di vedere il video, di dare un'occhiata al video sui pregi e se amate le piccole cilindrate provatela, perché non vi deluderà. Ciao a tutti, al prossimo video.